Ah con me ce l'hai coglione di merda con me ce l'hai Come mi hai visto rimani lì eh Manco ce l'hai il tempo Ok visto che insisti arriverò Ciao a tutti Grande tutto bene Tutto bene Hai voglia di andare? Ho trovato una nuova scorciatoia in centro No non credo proprio il ragazzo ama le derapate Sei sicuro? Spero che qualcuno ti abbia filmato Sei un pazzo amico E' perfetto per il gruppo Ci sentiamo ok? Porca pittana Sono un pazzo Troppo pazzo anche Porca pittana Va bene Come dici te Non è stato pazzesco? Si Sono pronti a passare alla prossima corsa Io vado Ci vediamo là Ok Sto arrivando Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti